Allora, la prima domanda importante che voglio fare ad Anne, e tra l'altro ho anche intitolato la trasmissione proprio con i messaggi dei solari sul coronavirus, più che altro per attirare un po' l'attenzione su quello che sta accadendo in questi ultimi tempi, ed è proprio questa, che cosa dicono i solari o messaggeri di altri mondi su quello che sta avvenendo in Italia. C'est ça qui se passe dernièrement par rapport au Oui, coronavirus. alors je comprends qu'effectivement, ça soit un problème, surtout en Italie en ce moment, Beh, assolutamente capisco che sia un problema in particolare in Italia in questo momento, qui risque de gagner le monde entier d'ailleurs. che rischia di diffondersi nel mondo intero. Mais justement, si les solaires sont intervenus, c'est parce que il y a eu cette onde de peur qui envahit la Terre. Ma se i solari sono intervenuti con un messaggio è proprio perché c'è stata questa onda di paura che ha invaso la Terra. Alors, ce que je peux certifier, c'est que ce virus n'est pas un virus naturel, c'est quelque chose qui a été fabriqué et voulu. Quello che posso garantirvi è che questo virus non è un virus naturale, è un virus artificiale che è stato proprio creato apposta. Et que ça n'est pas la première fois, parce qu'il y a eu quand même des virus comme Ebola, des virus mystérieux, des virus qui ont créé des épidémies, comme la H1N1. E non è la prima volta, ci sono stati altri virus come quello di Ebola o virus misteriosi che hanno creato delle epidemie come la H1N1. Et ces virus-là, ça a été toujours des tentatives pour voir un peu comment la population pouvait réagir et un peu des tentatives de, disons, de guerre bactériologique, en fait. E questi virus sono stati dei tentativi, un po' di guerra batteriologica per vedere come la popolazione avrebbe reagito. Ceci dit, c'est important quand même de se dire à quoi sert ou disons à quoi sert ce virus et surtout qui a avantage à ce que ce virus existe. Ma la cosa importante da dirsi è a cosa serve questo virus e soprattutto chi trae vantaggio da questo virus. Et les avantages sont quand même nombreux. E i vantaggi sono innumerevoli. Par exemple, ça permet de mettre des pays à genoux, comme la Chine, Permette di mettere économiquement. dei paesi economicamente in ginocchio come sta accadendo in Cina. Ça permet aussi de réduire toutes les manifestations qui commençaient à monter et à se manifester dans beaucoup de pays. Permette di impedire, vietare le manifestazioni che si stavano creando in vari paesi, En limitant effectivement le nombre de rencontres et en créant la peur. limitando il numero di incontri e creando la paura. Il faut savoir aussi que depuis que ce virus a été trouvé, enfin existe, Bisogna anche sapere che da quando questo virus esiste, è stato creato, il y a quand même peut-être des bourses qui chutent, mais il y en a qui montent. c'è la borsa che da un lato crolla, ma una parte della borsa sta salendo. Et celle qui monte, c'est celle des grands groupes internationaux pharmaceutiques. Ed è quella dei grandi gruppi internazionali farmaceutici. Donc, ça veut dire aussi que la peur aidant, on va pouvoir permettre à toute, enfin vacciner plutôt obligatoirement toute une population E col fatto che mondiale. c'è questa grande paura, sarà più semplice riuscire a vaccinare tutti. Et que ces vaccins ne seront pas anodins. E i vaccini che produrranno non saranno completamente innocui. Ça veut dire que aussi on peut très bien introduire des puces ou d'autres choses, Per esempio, d'autres informations dedans. per esempio, potranno introdurre dei microchip o altre informazioni attraverso questi vaccini, che proporranno a tutta la popolazione attraverso la paura che stanno creando col coronavirus. Donc c'est vraiment un moment de la planète Terre important. Quindi questo è un momento davvero importante per il pianeta Terra. Parce que ça n'est pas parce que c'est quelque chose qui a été voulu et créé de toutes pièces. E non solo perché si tratta di qualcosa che è stato cercato, voluto e costruito artificialmente, Que ça n'est pas quelque chose de grave. e non per questo non è qualcosa di grave. Mais ceci dit, même si c'est grave, ça n'a absolument aucun, ça n'est absolument pas désespéré. Diciamo che anche se è una cosa che comunque è grave, non è da disperazione, non bisogna disperarsi.
Parce que sur un plan peut-être plus initiatique, je dirais, Perché su un piano che io potrei definire più iniziatico, c'est vraiment le moment de se demander qu'est-ce que nous voulons vraiment. è davvero il momento di chiedersi cosa vogliamo davvero. Alors, il y a un livre que j'ai écrit En 97? peut-être en 97, oui, C'è un libro che ha scritto, se si ricorda bene, nel 97 sur le gouvernement mondial, sul governo de la mondiale. soumission à la liberté Il en titolo italien. in italiano è stato poi Ah no, cambiato e après l'ultimo no. titolo, perché l'hanno riaggiornato poi successivamente questo libro, l'ultimo titolo è Dopo l'11 settembre, dalla sottomissione alla libertà volume 2 di Edizioni Amrita, Et così je, avete le informazioni. et je me souviens que quand j'ai écrit cet ouvrage, E si ricorda che quando ha scritto questo libro, les personnes qui le lisaient disaient mais non, c'est pas possible, ça n'arrivera pas parce qu'il y avait des prévisions qui étaient dedans. in questo libro c'erano delle previsioni e le persone dicevano: "No, ma questa cosa è impossibile, non accadrà mai". Tout ce qui est en train d'arriver actuellement. E tutto quello che sta accadendo adesso Et j'ai écrit un autre livre beaucoup plus récent era scritto in quel libro e poi ne ha scritto un altro che è molto più recente, donc qui s'appelle Gina, en français Gina, che in, L'incroyable destin de Gina. che in italiano è la storia di Gina, quindi in francese ha un titolo così, L'incredibile destino di Gina, ma in italiano si chiama Volevano un maschietto e il sottotitolo è Dalla sottomissione alla libertà, volume 3. Et dans ce livre-là, il y a effectivement, je suis une journaliste qui a des capacités cachées E io in quel et libro des capacités sur les plans subtils aussi. seguo la storia e la vita di una giornalista che ha delle capacità a livello sottile Et qui est utilisée pour assister à certaines réunions e queste capacità sono utilizzate per assistere ad alcune riunioni. et dans ces réunions, effectivement, il est question, il y a des tables rondes avec des personnages qui ont une importance mondiale E in queste riunioni ci sono come delle tavole rotonde con dei personaggi che hanno un'importanza mondiale et dont l'objectif est très précisément d'éradiquer les 3/4 de la population mondiale. e il cui obiettivo è precisamente di eradicare i 3/4 della popolazione mondiale. C'est aussi ce qu'on peut retrouver dans les pierres de Georgia Stone aux États-Unis. È quello anche che viene descritto nelle pietre di Georgia Stone negli Stati Uniti. Mais en définitive, on s'aperçoit pourquoi est-ce que ces personnes ont du pouvoir? Ma se noi ci chiediamo perché queste persone, questi esseri hanno questo potere, Elles ont du pouvoir parce que nous sommes à genoux. hanno del potere perché noi siamo in ginocchio. Il suffirait que nous nous levions, Sarebbe sufficiente che noi ci alzassimo, que nous fassions nos choix, che noi facessimo le nostre scelte, que nous décidions que nous n'acceptions plus l'inacceptable che smettessimo di accettare l'inaccettabile, pour que ces personnes-là n'aient plus de pouvoir. affinché queste persone non abbiano più potere. Vous pensez bien que si, par exemple, il y a une campagne tout d'un coup de vaccination extraordinaire, Pensate che se improvvisamente fanno una campagna di vaccini straordinaria si au moins la moitié de la population dit non, e se almeno la metà della popolazione dice di no, ça ne se fera pas. la campagna di vaccinazione non verrà fatta. Donc ça dépend beaucoup effectivement de nous parce qu'il n'y a pas d'un côté les bons, d'un côté les méchants. Quindi dipende molto da noi, non è che da un lato ci sono i buoni e dall'altro i cattivi. Et c'est pour ça que justement j'ai proposé, dans quelques jours va sortir une méditation que j'ai proposée. Abbiamo registrato ieri sera, lo scoprirete in anteprima, una meditazione insieme a Anne che tra qualche giorno apparirà sul sito di Anne, proprio una meditazione che ci propone in questo senso. Et cette méditation, c'est justement de pouvoir envoyer de la lumière à tous ces êtres que l'on considère comme nocifs pour la planète. E nella meditazione viene proposto di inviare della luce a tutti questi esseri che consideriamo nocivi per il pianeta. Par exemple, à tous ceux qui ont créé les virus, Per esempio a coloro che hanno creato il virus, à tous ceux qui les répandent, a coloro che lo hanno diffuso, à tous ceux qui donnent l'ordre de les faire, a chi ha dato l'ordine di creare e diffondere il virus, aussi à tous ceux qui, par exemple, ne respectent pas la vie animale ou les torturent. a tutti coloro che non rispettano la vita degli animali o li torturano.
tous ceux qui détruisent les forêts amazoniennes, par exemple, a quelli che distruggono, per esempio, la foresta amazzonica, à tous ceux qui basent sur le pouvoir et sur l'argent leur vie au détriment de la vie humaine. a tutti coloro che basano sul denaro e sul potere la loro vita a scapito della vita umana. Tous ces êtres-là qu'on aimerait voir, toutes ces institutions qu'on aimerait voir disparaître, Tutti questi esseri o queste istituzioni che vorremmo che sparissero ne peuvent pas disparaître de cette façon-là parce que si elles existent, non possono sparire in questo modo, perché se esistono c'est parce qu'à l'intérieur de nous, il y a quelque chose qui leur donne la main. è perché dentro di noi c'è qualche cosa che gli tende la mano. Cette petite partie sombre que nous avons tous. Questa piccola parte di ombra oscura che ognuno di noi ha all'interno di sé. Donc c'est à nous maintenant, dans ce carrefour-là, dans ce moment-là, E a ciascuno di noi adesso, in questo momento, in questo crocevia, in questo momento speciale, de pouvoir faire naître cette lumière, sta a ognuno di noi far nascere questa luce, d'une part qui va nous permettre de remonter notre immunité, perché questa da un lato ci permetterà di innalzare la nostra immunità et qui va permettre aussi que les événements s'atténuent. e questo permetterà anche che gli avvenimenti si attenuino, siano meno gravi. Alors dans le message des solaires, ils disent aussi que effectivement, ça sera pas le dernier événement non plus, hein. Nel messaggio dei solari ci dicono anche che non sarà l'ultimo avvenimento, ce ne saranno poi altri. Et que effectivement, dans les êtres, ce sont pas en fait les gouvernants qui sont responsables de tout ça. E ci dicono anche che non sono i governanti responsabili di queste cose, Ils sont des maillons de la chaîne simplement, perché i governanti sono un anello della catena, mais ce sont pas du tout les acteurs principaux. ma non sono assolutamente gli attori principali. On pourrait dire que ce sont même des marionnettes Potremmo quasi dire che sono delle marionette, qui sont dirigées par des êtres qui sont totalement inconnus, che sono dirette da degli esseri che sono totalmente sconosciuti, dont certains ne sont pas de la Terre d'ailleurs, di cui alcuni non sono nemmeno della Terra, et qui dirigent ces êtres gouvernants, politiques, ouais. ces gouvernants. e che dirigono questi governanti, questi politici che poi noi ci ritroviamo. Et c'est eux qui, en fait, détiennent le pouvoir sur sur les humains qu'ils considèrent comme un peu du bétail. E sono questi esseri che quindi hanno il potere su noi esseri umani e ci considerano un po' come un gregge. Donc c'est vraiment le moment de montrer qu'effectivement, nous ne sommes pas soumis à la peur, nous ne sommes pas soumis à leur volonté, nous sommes à un autre niveau. È davvero il momento di mostrare che non siamo sottomessi alla paura, non siamo sottomessi alla loro volontà, ma siamo a un altro livello. Par exemple, dans le message, il y a une question, c'est voulez-vous continuer à servir l'antipode de la vie? Per esempio, nel messaggio c'è una domanda: volete continuare a servire l'antipode della vita, cioè l'opposto di ciò che è la vita? Parce qu'effectivement, ces êtres-là se servent de quoi? Ils ne pourraient pas se servir de nous si nous n'avions pas, par exemple, nos passions, nos émotions. Per esempio, questi esseri non potrebbero servirsi di noi se non riuscissero, come fanno, a approfittare delle nostre emozioni, delle nostre passioni. Et ils se servent de ça. Ça ne veut pas dire que les passions et les émotions soient négatives. Non che le passioni o le emozioni siano negative, mais ils se servent de ça pour nous faire aimer ou détester ce qu'ils veulent. ma le sfruttano per farci amare o detestare ciò che loro vogliono. Alors il y a un autre point qui me paraît extrêmement important E c'è un aussi, altro punto che mi sembra molto importante, c'est que ces êtres-là ont du pouvoir parce que entre eux, ils sont parfaitement unis. è che questi esseri hanno del potere perché tra di loro sono perfettamente allineati, uniti. Quelle que soit leur différence, quelle que soit leur façon d'être ou de penser, A prescindere dalle loro differenze, dal loro modo di essere o di pensare, lorsqu'ils ont un objectif, ils vont vers cet objectif en unité, les Qua- uns avec les autres. quando hanno un obiettivo, vanno verso questo obiettivo in unità, gli uni con gli altri, all'unisono. Alors que nous,
c'est pas du tout comme ça que ça se passe. Mentre noi, ma non funziona mai così. C'est-à-dire que, par exemple, bon, bah, vous allez voir différents groupements spirituels, chacun va vouloir être le premier ou avoir raison. Se ci sono vari gruppi spirituali, ognuno vuole essere il primo, il migliore, vuole aver ragione sugli altri Ou alors n'importe quel autre type de groupement e aussi, hein. così via anche altri tipi di raggruppamenti. Les personnes, en fait, sont divisées au lieu d'être unies. Gli esseri umani sono divisi anziché essere uniti. Et si nous étions unis pour accéder ou permettre à la planète de se modifier et de créer une nouvelle planète, Se fossimo uniti per permettere al pianeta di cambiare, di modificarsi, per creare un nuovo pianeta, à ce moment-là, nous serions aussi puissants, si ce n'est plus, que le sont actuellement. saremmo altrettanto potenti o anche di più di quanto lo sono questi esseri adesso. Bon, il faut savoir aussi que la peur affaiblit l'immunité. Bisogna anche sapere che la paura abbassa l'immunità Et en ce moment, ce dont on a besoin, c'est d'augmenter notre e immunité. in questo momento ciò di cui noi abbiamo bisogno è di aumentare l'immunità. Alors c'est vrai que quand on connaît bon, ce qu'on appelle les formes pensées, Quando conosciamo ciò che noi chiamiamo forme pensiero et quand on sait qu'on peut changer complètement les circuits dans notre cerveau, e quando sappiamo che siamo in grado di cambiare completamente i circuiti neuronali all'interno del nostro cervello, c'est vraiment le moment disons, d'envoyer, mais aussi d'avoir à l'intérieur de nous des pensées qui soient positives. è davvero il momento di inviare, ma anche avere all'interno di noi dei pensieri positivi. Oh, ça ne veut pas dire se fermer les yeux et faire n'importe quoi. Non è che vuol dire chiudere gli occhi e sperare in bene o fare chissà cosa, Mais ça veut dire qu'il faut garder et l'espoir, ma bisogna mantenere la speranza, savoir qu'il y a des manipulations, sapere che la manipolazione esiste et savoir qu'au-delà de tout ça, il y a aussi, on peut créer l'amour là où on est. e sapere che al di là di tutto questo noi siamo in grado assolutamente di creare l'amore là dove siamo, Se, là nel punto in cui siamo, se réunir entre amis, riunirci tra amici, tout ce qui est au niveau de la tendresse, de l'amour, de la joie, tutto ciò che tocca la tenerezza, l'amore, la gioia, va permettre d'augmenter cette immunité. permette di aumentare questa immunità. Alors c'est vrai qu'on a aussi, bon, il y a plusieurs personnes, j'ai vu passer sur le net beaucoup de recettes. Ho visto anche su internet molte ricette, nel senso di vari rimedi di naturopatia, per esempio, Oui, qui sont intéressants. che sono Et interessanti. bon, c'est vrai que Antoine lui aussi a réuni plusieurs amis médecins alternatifs. Antoine, il marito di Anne, ha riunito vari medici che sono esperti in medicine alternative Et qu'on va mettre aussi sur notre site l'information de certaines huiles essentielles ou de certaines homéopathies qui vont pouvoir remonter cette immunité. e quindi hanno raccolto alcuni oli essenziali o prodotti omeopatici che sono in grado di aumentare l'immunità e vanno a mettere un elenco, comunque queste informazioni sul sito di Anne e Antoine. Bene, bene, bene. Vedo che Irene mi chiede dalla chat se Anna ha dei consigli da darci in questo momento un po' particolare che stiamo vivendo. Est-ce que tu as des conseils à nous donner en ce moment particulier? Ben, en ce moment, les conseils que je donnerais, c'est vraiment de ne pas avoir peur. Allora, déjà. innanzitutto non aver paura. Et puis petit à petit de pouvoir effectivement de se réunir tant que c'est autorisé, Poi riunirsi finché è ancora autorizzato, parce que ça risque aussi là aussi d'être interdit à un perché a un moment certo donné. punto lo vieteranno, le riunioni pubbliche con tante Oui, persone. parce que n'oubliez pas une chose, c'est que quand on va inciter les gens à rester chez eux Perché quando invitano le persone a rimanere a casa et à travailler chez eux, e a lavorare da casa, ça va faciliter beaucoup aussi l'apparition de la 5G. questo faciliterà anche, per esempio, l'introduzione della 5G, che è a livello dei telefoni, la rete cellulare 5G.
pour que les personnes puissent continuer effectivement à travailler, à communiquer, etc. affinché le persone possano continuare a lavorare, a comunicare più rapidamente. Donc évidemment, on va montrer que le côté positif, Ci faranno vedere ovviamente solo l'aspetto positivo, alors qu'en fait, sur un plan subtil, ça va créer un espèce de bouclier autour de la Terre mentre su un piano sottile questa cosa rischia di creare uno scudo intorno alla Terra et que ce bouclier sera créé pour empêcher des communications avec d'autres mondes. uno scudo che impedirà le comunicazioni con gli altri mondi, Un peu comme si on isolait la come Terre se isolassero la Terra, pour que toute communication autre soit fichue. affinché gli altri tipi di comunicazioni siano bloccate, impedite. Bon, ça crée aussi d'autres problèmes sur le plan physique. Questo crea anche altri Euh, problemi sul piano Mais là, moi, fisico. je vous parle du plan plus subtil ou plus Adesso spirituel. ci sta quoi. parlando del piano più sottile, più spirituale. Et donc, comme conseil, c'est vraiment, si vous avez envie justement de faire des réunions où vous vous donnez la main, où vous montrez que vous existez, où vous sortez une bougie, et si on est des milliers, pourquoi pas, ça peut être super. Se volete fare delle riunioni in cui vi date la mano, in cui volete mostrare che esistete, prendete delle candele, fate vedere che siete delle migliaia, perché no? È una cosa bellissima. Et ça peut être une façon de manifester, ou même, il y a des personnes qui ont manifesté au moment où il y avait des couvre-feux en chantant. Elles chantaient de leurs fenêtres, elles chantaient et la ville s'était remplie de chants. Questo è uno dei modi per manifestare. Un altro che ci racconta è, per esempio, quando c'era un coprifuoco, alcune persone si erano manifestate andando sul balcone e mettendosi a cantare. E a un certo punto c'era tutta la città che cantava. Et c'est le moment vraiment de resserrer les liens. E questo è il momento di ricreare i legami, Les liens familiaux, les liens amicaux, les liens amoureux. Ricreare, ricollegarsi con gli amici, con la famiglia, De mettre de l'ordre dans sa vie mettere ordine nella propria vita et dans sa nourriture. e nel proprio modo di alimentarsi. C'est vrai que Non so se avete visto un video che è circolato qualche tempo fa su Wuhan, la città cinese presa dal virus, e tutte le persone che sono chiuse e internate nei grattacieli di questa città urlano dalle finestre e si danno conforto l'uno con l'altro, si scambiano insomma incoraggiamento. Urlando il nome della propria città. Un C'est video bien. ovunque, sa. Ouais, ah ben c'est intéressant. Bella questa cosa, noi Ouais, non la ouais, sapevamo. ouais. On l'a pas Bello. vu, mais c'est bien. Ouais. Ouais. Una Oui, oui, domanda des choses comme ça. Oui. importante. Cose simili, dice Anne. Et il faut pas oublier que, voilà, il faut penser à une phrase qui est intéressante. Dobbiamo pensare a una frase che è interessante. Ils voulaient nous enterrer, Volevano seppellirci, mais ils ont oublié que nous étions des graines. ma si sono dimenticati che eravamo dei semi, che possono quindi poi germogliare. Et il faut garder ça en tête E mantenete sempre questo in testa, et se dire, il n'y a rien qui peut m'empêcher de faire ce que je veux faire. ossia nulla può impedirmi di fare ciò che io voglio fare. Alors après, évidemment, il y a toujours des personnes qui meurent. Avec la grippe, il y a eu des personnes qui sont mortes Ci aussi. sono delle persone che muoiono, ci sono anche delle persone che muoiono per l'influenza, Bon, il y en a qui meurent parce qu'ils prennent trop d'alcool, il y en a qui meurent parce qu'ils ont des accidents de voiture. C'è chi muore perché beve troppo alcol, chi perché ha avuto un incidente con la macchina. Donc on veut nous créer une peur de quelque chose qui en fait a toujours existé. Vogliono creare una paura enorme su qualche cosa che è praticamente sempre esistito. Parce que la mort, je veux dire, c'est quelque chose qui existe. La morte è qualche cosa che esiste. Mais là, on essaie d'en faire quelque chose de collectif et qui effraie tout le monde. Ma qui cercano di creare qualcosa di collettivo che fa paura a tutti. Et je pense qu'effectivement, ils sont en train de prévoir de pouvoir mettre un vaccin à disposition. E penso proprio che stiano prevedendo, organizzandosi per creare e mettere a disposizione un vaccino. Et c'est là aussi où il va falloir être capable de dire non. E anche là dovremmo, nel momento in cui uscirà il vaccino, essere in grado di dire di no. Dunque, prima Anne parlava di esseri negativi che stanno in qualche modo creando ad hoc queste paure del virus, eccetera.
Ma noi sappiamo benissimo che esistono anche esseri positivi che magari vivono nella terra cava piuttosto che in altre dimensioni. Ecco, potrebbero questi intervenire per far sì che la paura diventi meno paurosa? sia Intervenir meno paurosa. pour rendre la peur moins peureuse? Alors, ils vont pas intervenir de cette façon-là. Non interverranno in questo modo in cui ci hai appena detto, Mais c'est sûr qu'ils vont essayer, ils vont envoyer sur Terre une onde d'amour, de paix. ma invieranno sulla terra, inviano un'onda di amore e di pace. Mais si nous sommes complètement enfermés dans une bulle de peur, Ma se noi siamo completamente chiusi nella nostra sfera bolla di paura, c'est vraiment à nous d'ouvrir à un moment donné, de craquer la bulle, sta a noi spezzare, de faire éclater aprire, la bulle. far scoppiare la bolla e per accedere a queste energie che ci stanno Voilà, inviando, pour que quelque chose puisse se passer. affinché qualche cosa possa accadere. Donc, effectivement, ils vont pas avoir les mêmes moyens que ceux qui veulent induire la peur. Non possono avere gli stessi strumenti di coloro che vogliono indurre la paura, Pas parce qu'ils ne sont pas capables, non perché non ne siano capaci. mais parce que pour eux, notre liberté est importante. Notre libre arbitrio, Notre libertà. libre arbitre. Perché Ouais. per loro il nostro libero arbitrio, la nostra libertà sono importanti. Ils savent que c'est avec le choix que nous allons pouvoir grandir et accéder à autre chose. Perché sanno che è attraverso la scelta che noi possiamo crescere e accedere a qualcos'altro. Alors que ceux qui veulent créer la peur ou nous imposer quoi que ce soit Mentre quelli che vogliono creare la paura o imporci qualsiasi cosa, vont le faire par la force. lo faranno con la forza. Donc les méthodes sont différentes. Anne, in Italia stanno chiudendo le scuole, cinema, teatri, stadi, perché stanno cercando in qualche modo di mettere in quarantena tutta la popolazione. Addirittura vietano baci e abbracci. Come possiamo combattere questa violenza che ci stanno facendo? A noi italiani. Ce qu'on fait à nous, les Italiens, en ce moment. Qu'on est en train de vivre, Oui. nous, les Italiens. C'est-à-dire à ce moment-là, il faut vraiment ne pas redramatiser dessus. Non drammatizzate ulteriormente su questa cosa. Savoir accepter que ces choses-là existent, Accettate che queste cose esistono, qu'on oblige les personnes à ne pas se donner la main, à ne pas s'embrasser, che si obbligano le persone a non abbracciarsi, a non darsi la mano et se dire qu'il y a d'autres moyens pour communiquer. e dirsi che ci sono altri mezzi, strumenti per comunicare. Par exemple, les Indiens nous disent en Inde, parce que là je reviens de l'Inde, Anne è appena tornata dall'India e dice che gli indiani dicono disent, eh ben, en mettant les deux mains là dans le salut indien, se si mettono le due mani di fronte al petto nel saluto indiano, mais on se salue et en même temps, on ne prend pas l'énergie de l'autre. ci si saluta con rispetto, ma al tempo stesso non si prende l'energia dell'altro. Donc ils parlent même pas des microbes, ils disent, nous on le fait parce que on a toujours appris que l'échange d'énergie, il faut vraiment le faire dans certaines circonstances. E loro non lo fanno nemmeno per un problema di microbi, lo fanno perché hanno imparato fin da sempre che lo scambio di energia va fatto in alcune circostanze, Donc, non sempre come lo facciamo Donc noi. je crois que c'est à nous, Européens, quand ça nous arrive en tout cas, Quindi sta a noi europei quando questa cosa ci accade, parce que ça va arriver en France aussi, bien perché entendu, adesso ce l'avete in Italia, ma arriverà anche in Francia. d'arriver à transformer ces interdictions en quelque chose de plus gai, de plus joyeux, de Riuscire plus beau. a trasformare questi divieti in qualcosa di più gioioso, divertente, gaio. C'est-à-dire qu'au lieu que ce soit quelque chose qui soit fait sous la contrainte ou la peur, Al posto di viverlo come qualcosa che è un obbligo e con la paura, qu'on se dise, mais ok, on va se saluer d'une autre façon, e beh, dirsi, vabbè, ci salutiamo in un modo diverso. mais ça n'empêchera pas de communiquer A questo avec amour. non impedisce di comunicare con amore. Fantastico, è proprio quello che ho sempre pensato io e che sto cercando di portare attraverso questa radio, appunto di cambiare. Probabilmente tutti i mali non vengono per nuocere. Donc, tous les mal, ils sont pas négatifs. Non, No, non, assolutamente no. Perché non, può non, c'est pour essere- nous obliger à agir autrement. È anche un po' per obbligarci a agire in modo diverso.
Io credo che da domani non sarà più lo stesso e questo sarà un qualcosa di positivo, cioè le persone dovranno cambiare atteggiamento Le e persone di fronte alla paura fare i famosi sberleffi, quindi prendere in giro la paura. changerà d'attitude. Sì, Ben oui, parce que personne ne n'empêche de rire. perché nessuno ci impedisce di ridere, Personne n'empêche de sourire. nessuno ci impedisce di sorridere. Hein. Et donc, c'est là-dessus qu'il faut jouer. E bisogna proprio sfruttare questa cosa Et transformer toute cette onde de peur en une onde qui puisse être positive. e trasformare quest'onda di paura in un'onda che sia positiva. Anzi, tra l'altro questo ci permetterà di aumentare più le nostre capacità telepatiche, come mi scrivono adesso in chat, e possiamo comunicare con il cuore invece che con la parola. Oui, tout à fait. Au contraire, on va laisser tomber le mental et puis on va ouvrir d'autres portes. Ah, lasciamo andare il mentale e apriamo altre porte. È perfetto, sì, è questo. Et en même temps, comme on va moins consommer, E poiché consumeremo meno, donc on va apprendre à vivre d'une façon plus simple. impariamo anche a vivere in una maniera più semplice. Et comme je l'ai souvent répété, cherchons à être le plus autonome possible quand on peut. Come l'ho spesso ripetuto, cerchiamo di diventare il più autonomi possibile quando possiamo. Alors je sais qu'en ville, ça n'est pas très facile, È chiaro che in città è più difficile magari che in campagna, mais il y a quand même des choses qu'on peut faire qui font qu'on ne va pas dépendre de ce qui se passe à l'extérieur. ma ci sono delle cose che possiamo fare per cui non siamo più dipendenti di ciò che accade all'esterno.